Ora io passo la parola a una persona che voi conoscerete perché è stata più volte sotto i riflettori della cronaca, suo malgrado. Una persona che il Veneto ce l'ha proprio nel cuore, che per difendere le sue convinzioni, le sue ideologie, appunto, è stato in carcere per ben 2 volte. Premettiamo, non è persona che ha rubato, non è persona che ha ucciso, non ha frodato, non ha fatto niente di tutto questo, che in Italia si può invece fare tranquillamente. Ha portato avanti solo il suo pensiero e questo gli è costato veramente caro. Con noi questa sera Lucio Chiavegato. Vedete che mi avvicino. Beh, intanto grazie a tutti di essere qua perché siamo qua stasera, mi parlo lingua veneta, con traduzione veronese. Siamo qua stasera per una roba molto ma molto importante. Come che dico in questi giorni qua, Indipendenza Veneta, Alessio Morosin e tutta la squadra di Indipendenza Veneta che lei in ogni provincia del Veneto, noi siamo qua a chiedere la carità come fa gli altri partiti per un voto. Il nostro non è una conta di voti, ma è un percorso per portare il Veneto alla libertà. Lei è molto diverso, quindi noi altri non siamo qua a cercare le vie di fuga con Fardelli d'Italia o con l'Italia dei sapori o con altri partiti pseudo-italioti che sta portando e che ha portato il Veneto alla rovina. Ieri sera sono stato a un incontro del Confartigianato a Vicenza, un bellissimo incontro, una sala neutra, quindi non una sala dei indipendentisti ma di artigiani, che giustamente gli chiedeva cosa la politica può fare per loro, visto che l'artigianato gli dice che sarà, vi sentivo che la ripresa l'ha detto l'altro giorno Renzi, che se guardai fuori dalla finestra la vedi la ripresa passare. E allora gli artigiani chiedeva cosa può fare la politica per gli artigiani, e allora lì saremo tutti e 6 rappresentanti delle 6 formazioni che saranno alle votazioni e tutti quanti gara la corsa a chi che dà di più a questi artigiani qua, e uno vuol fare le strade e uno vuol dare contributi. Insomma, se uno veniva via con la borsa andava a casa con la borsa piena di promesse. L'unico che non ha fatto promesse sono stami. E ho detto, guardate che le promesse che questi qua fai è sempre le stesse promesse da 20 anni, sempre le stesse, e noi che ne manteniamo una. E allora, siccome che mi piace parlare con i dati de fatto, ve leso un programma elettorale bellissimo di una persona che ha detto voglio scrivere una pagina di storia, autonomia per avere competenze e soldi. Gazzettino, 27 marzo 2010, esattamente 5 anni fa. E chi è che ha detto questo? Luca Zaia. Quindi se leggiamo il programma di Luca Zaia del 2010, è lo stesso identico di quest'anno. I vuole a tutti i costi darne l'autonomia, i vuole a tutti i costi farla. 5 anni fa noi è riusciti a fare un emerito zero di questo qua, anzi che sta un arretramento di quello che il nostro Veneto aveva 5 anni fa, perché se parliamo con i sindaci, e qua che anche qualcuno, non mi sembra mica che i comuni nostri abbiano più soldi, non mi sembra mica che si arriva a qualcosa, a parte le strade che è tutte perfette, asfaltate, giusto, e che va tutto bene. Cosa è successo in 5 anni di amministrazione? E non avevamo mica amministrato noi altri, e neanche i comunisti, e neanche la Moretti. Però è tabù parlare di questi signori qua. Beh, noi dei tabù se ne freghiamo la grande. Non stiamo più qua per fare promesse, è inutile continuare a fare promesse. In questo Veneto qua non è più neanche l'aria per respirare, si porta via tutto questi. E in Negadise ancora aspettiamo che faremo. No, basta. Quando uno si trova un impegno di fare, o un dirigente d'azienda, e si trova un impegno di fare aumentare il fatturato dell'impresa, o di fare aumentare gli utili, e dopo 5 anni l'azienda è al fallimento, che dà ancora fiducia a voi altri?
Se può dare ancora fiducia a uno che non ha fatto niente. Quindi lo scontro non è mia destra-sinistra, qua lo scontro è liberare il Veneto e salvargli la vita a nostri fioi. Guardate che è un messaggio molto ma molto più importante di un voto, oppure aspetta che mandiamo avanti la donna San, magari una a caso che mi proprio la mesta qua, che la donna lì, che l'ho morti, quindi non stai a attaccare il manifesto mio vicino a quello della donna San, perché va in cortocircuito. E ancora questi qua per il voto magari inaugura una baita degli alpini, inaugura una stradella. Siamo ancora alla preistoria della politica, ve lo dito, siete la preistoria, disighelo quando parla così. Quando ti dice vota questo perché non vaga sull'altro, la scelta nostra è molto ma più importante. Quando andiamo a casa dico sempre e prima di votare dobbiamo guardare in faccia i nostri fioi o i nevodi e dire posso lasciare i miei fioi o me ne vado in mano a questa gente qua? Che la lasceresti o altri? Mi no, non lo lascio mia, perché gli ha dato prova di nullità, di incapacità, e servi di Roma questi qua, servi sempre, perché è inutile continuare a dire ma tanto Roma non ce lo permetterà, ma lo sapevamo che Roma non ne permette mia. Se te ve la da Roma ti dici scusa posso tenermi i soldi? No, punto, e allora ritorna in io e dice Roma mi ha detto di no, non posso. Adesso che ha anche l'idea della macro regione, Tosi, la macro regione, cioè andiamo a domandare al Trentino Alto Adige che si tiene il 96% delle tasse e il Friuli è il 40%, che andiamo noi altri con le pezze al culo, come ha detto, e dicevo scusa possiamo venire con voi? Nine, e te dice chi là, perché hai da volerne? Cioè ma cos'è queste robe qua, le macro regioni, e il Triveneto, e il nord-est? Noi siamo Veneto, noi vogliamo il Veneto indipendente, non l'autonomia a geometria variabile o il federalismo multiplo, ma che robe è queste qua? E allora dobbiamo combattere, guardate, il nostro è un percorso democratico, pacifico, ma dobbiamo ciappare sta gente qua e versare gli occhi, dobbiamo versarli e dirgli chi si guarda in Rio cosa è successo. Non è mia un futuro con questi, la paura della Moretti, guarda io ho paura della Moretti, guardate, guarda che vi ho vista. Cioè, vi fa la paura, dico, insomma, è anche una bella donna, tra l'altro, dico, paura a me non la me fa. Quali danni può fare la Moretti che non sia già sta fatto in Veneto? E i bastè 300 morti, 300 suicidi, basteli? O che da aspettare che ne ancora di più? Basta per voi altri 300 suicidi nel Veneto negli ultimi 5 anni? Basta aver perso 4.000 aziende? Basta aver perso 50.000 posti di lavoro? O cosa aspettiamo? E di chi è sta colpa? Secondo me è sta colpa di Morosin. Forse perché Morosin telepaticamente no, dice non è mia colpa nostra, è colpa di quei che venirà dopo. No, basta. Questa è una politica italiana schifosa che non ha niente a che fare con il nostro modo di fare. Guardiamo in giro cosa sta succedendo. Anche qua ho fatto la strada, che dei bei capannoni vuoti anche qua, bellissimi. E potremmo fargliela da soli? Siamo piccoli. E ti dice, ma si piccoli voi altri veneti, dove voglio andare voi altri veneti da soli? Giusto? Che la femo a competere con la Germania, è grande. Infatti, vi ho presente il Principato di Monte Carlo, è così. E che una miseria era, che una miseria, tutti i anni che ero vista nei bidoni di immondizie, le Zonda, le Bugatti, le Bentley, tutte con l'impianto a gas. Noi che le fa più al porto di Monte Carlo, che tutte le carrette del mare immigrati che arriva tutti quanti lì. Noi altri non abbiamo mica bisogno di questa Italia qua, anzi di questa Italia qua che ne frenano altri. E non abbiamo mica bisogno di competere con i cinesi o con i turchi. Abbiamo l'eccellenza di tutte le produzioni qua in Veneto, non made in Italy. Quando facciamo il made in Veneto, le superiore. Perché tutte le eccellenze le arriva qua, le parte qua dal Veneto.
abbiamo qualcosina, non so, tipo il turismo, prima regione d'Italia per turismo. Mi pare che qua a Vicenza che sia una fiera locale dell'oro usato, era una fieretta lì. Conceria, vin, prodotti agricoli, mobili, abbigliamento, scarpe. La regina d'Inghilterra deve farsi le scarpe nella riviera del Brenta. Occhiali, che è una ditta che si chiama Luxottica, che la comprà la Ray-Ban. Longarone, che è la fiera internazionale del gelato a Longarone. Cioè le più grosse industrie del gelato e delle macchine per il gelato le parte da una vallata del Belluno. E che la femo mia? Dov'è la paura? Dobbiamo svegliarla sta gente qua. Dov'è la paura di star da soli? Ma sapete che ben che stiamo da soli? Senza il 70% delle tasse, senza 3.000 ispettori che viene a controllarti tutto solo per farti le multe, senza questa burocrazia che sta facendo morire le aziende e suicidando la gente. Quale paura che dobbiamo avere di andare da soli? No. Il Veneto parte come un razzo quando diventa c'è neanche a Hollywood non riesce a fare robe qua e di cosa dovremmo avere paura ancora? Abbiamo tutto in sto Veneto qua, abbiamo arte, cultura, tradizioni, potremmo farlo rinascere immediatamente sto Veneto qua, ma non correndo gadrio ai cinesi. Qua vuol dire che il Veneto lo rifemo con la qualità, non con la quantità. Non serve più far capannoni, che neanche massa dei capannoni. Dobbiamo rivedere il territorio, l'abbiamo devastato il territorio per stare in competizione, quindi potremo riportarlo il territorio a qualità di vita, perché ne manca la qualità di vita in sto paese qua adesso. È inutile parlare dei soldi, perché anche ci dai soldi, che vita fa, se fa adesso qua in Veneto? Dover nascondersi, se uno ha soldi ha problemi, se non ha problemi, che vita è la questa qua? Ma pensate, dobbiamo paragonarsene altri, no ai paesi che ne dice, che dei paesi che sta peggio di noi, è vero? L'Uganda, il Congo, la Colombia, sta peggio di noi altri, è vero? C'è sempre qualcuno che sta peggio di noi altri, ma noi altri dobbiamo paragonarsi ai paesi del nord Europa, alla Svizzera, alla Danimarca, e quando continua a dire avete l'eccellenza della sanità, 8 del pronto soccorso, non so quanto da voi altri, e contentare questi serpenti che si infilano dentro e continua a dire ste buoni i veneti, andiamo a Roma, un colpo va a Roma, un colpo va in giro con la maglietta del Veneto, un colpo con quella della Calabria, basta, non se ne può più di queste robe qua. E il Veneto non è mia un Veneto che si chiude e che tira sulle mura, non abbiamo mia paura noi altri del diverso o della gente che viene da fuori, perché la gente che viene da fuori la si regola solo con cose semplici, poche leggi e chiare. Ti vieni qua in Veneto, ti rispetti, se non ti rispetti mia, te vai a casa tua, fine. E non serve le ruspe per buttare giù i campi rom, non serve bombardare i barconi, assolutamente non serve queste robe qua. Questi è slogan di bassa lega che noi non che stiamo mia sto gioco qua. È molto semplice, pensa, quando il Veneto sarà indipendente, chi viene qua da clandestino, quindi passa dall'Italia, lo ciappiamo, lo portiamo al confine a Occhiobello, attraversa il ponte e va di là dall'Italia, basta, è semplice, no? Bella che fatta, dov'è il problema? I campi rom, in tutto il mondo, femo il campo rom, voto l'acqua calda, voto l'acqua fredda, voto il bagno, te metti dentro il geton e fuori l'acqua calda, fine. Quando uno il paga, va via, non te sta mia ben, vai in Italia, e può andare a Porto Gruaro o a Peschiera o a Occhiobello, che 3 confini, e attraversa, va di là e la sarà accolto con tutte le regole che piace lui. Quindi il Veneto lo femo noi altri, ma non siamo mica qua stasera a dire che siamo gli eroi dell'indipendenza noi altri. Non stai a fare sto sbaglio qua.
i leader sì voi altri, quindi l'applauso dovevi farvelo voi altri stasera che si qua, perché si qua far vedere qualcosa di nuovo. L'indipendenza non la fa mia Morosino, non la fa Chiavegato, non la fa Favero, la femo tutti quanti e che avemo 13 giorni ancora. Tacché il cronometro che è 13 giorni, guardate il vostro vicino, il vostro parente, parleghe perché la gente ha un livello di conoscenza che è bassissimo. Io vedo ancora dei slogan di quei che parla in televisione, dei Salvini, dei Marcato, che va in giro a dire i soldi qua per il Veneto. Prima i veneti niente, gli balle. E adesso vi racconto un episodio e chiudo. La settimana scorsa, no perché siamo in campagna elettorale, perché 1020 anni che vado in giro senza campagna elettorale, dove c'è un problema, e l'ha detto bene la signora, dobbiamo risolverli i problemi, perché tanta gente la sega suicida perché li avemo la sé soli, perché siamo talmente pieni dei problemi tutti quanti che cerchiamo di isolarsi e viene a mancare quella cosa che è fantastica, che è la solidarietà, perché la solidarietà non si fa mica solo versando dei soldi su un bollettino postale, perché quello vuol dire anche lavarsi le mani, perché magari te versi sul bollettino postale e dopo quando il tuo vicino che ha problemi te lo lasci lì. A Montagnana, Padova, ricchissima cittadina veneta, una famiglia italiana e soprattutto veneta la dorme in macchina da 4 mesi. 4 mesi. Noi è rom, noi è nigeriani, noi è marocchini, è veneti e dorme in macchina in 4 e i 2 figli minori va a dormire, uno dal parente e uno da un amico, perché sennò i servizi sociali che porta via i fioi. L'amministrazione, indovinate che amministrazione che avevamo? Comunista o sinistra, ecologia e libertà sarà, qui de Vendola, oppure non so, no, amministrazione Lega Nord, Forza Italia. Questa è la realtà, quindi gli sbandieramenti, gli slogan, si ferma lì, perché nella realtà dopo questi signori qua che fanno gli slogan, gli i primi a mancare, e non è mica possibile che nel Veneto che sia una famiglia che dorme in macchina da 4 mesi, e non è possibile che dopo che andiamo noi altri, a parlare con la sindaca, salta fuori l'appartamento dopo 4 mesi. Cioè gli ha offerto il pacco viveri a questa famiglia qua che dorme in macchina, e il capofamiglia che ha detto scusa, come fa a farmi la pasta asciutta in macchina? No, giusto per capire, con l'accendi i sigari le fa diga a far boiare l'acqua. Era. Siamo a questo punto qua, queste è miserie, ma non dovremmo mica abituarsi a queste miserie qua, non dovremmo più abituarsi, ma sì tanto, non la polmia, no, queste robe non dovremmo accettarle. Nel Veneto indipendente, sì che sarà sì il controllo dei nostri, in primis, e i soldi che avemo, 21 miliardi all'anno che lasciamo a Roma per essere schiavi, per essere servi, e ne parla di autonomia, i può tenersela. Non mi interessa mia l'autonomia, mi vergogno di essere italiano, di avere ancora questo documento italiano quando volessero di tirarlo fuori, mi vergogno e non vuoi più essere italiano, e voi che me fioi abbia un bel passaporto con scritto Repubblica Serenissima Veneta. Grazie. Grazie a Chiavegato. Non hai fatto nevicare ma grandinare sì, però. Volevo dire una cosa che mi è venuta in mente riguardo al fatto che tu dici e non dobbiamo avere paura di rimanere soli perché siamo pochi, piccoli. Parlando un giorno con una persona mi ha detto ma voi non ce la potete fare, perché chi è che vi amministra i soldi? Voi a livello logistico non ce la fate, voi riuscite a lavorare, ma allora gli ho detto guarda, lasciaci fare, che io penso che se tu continui a dare un padre che non sa come distribuire i soldi, tutto quello che produci, un po' di tempo stai lì, poi ci pensi su e gli dici senti papà, dagli a me i soldi che ci provo io, vediamo se le cose cambiano, giusto? Bon, allora grazie a Lucio Chiavegato, e a questo punto abbiamo un ospite molto giovane, lo vedete qui alla mia destra. Lui è un giocatore professionista di hockey, gioca da anni fa
e lui di molto attualmente si sta dimostrando che abbiamo lottato molto per arrivare a un punto molto avanzato per andare avanti con le nostre idee e il nostro orgoglio di popolo. Quindi sono qua praticamente per dirvi: non avete paura, cioè dovete crederci, il percorso è lungo, non è semplice, però è un percorso che ti rende orgoglioso infine e che è importantissimo che il popolo lotta per la sua identità e il suo futuro. Grazie. Grazie, noi siamo vicini a tutto il popolo catalano. Adesso Marc voleva regalare una piccola cosa a Alessio Morosin, ha portato questa che si chiama stecca. Grazie. Si chiama stecca. Sì, stecca d'hockey, sì. Stecca d'hockey e questa bellissima foto che ha fatto insieme all'avvocato Alessio Morosin. Ecco, noi ringraziamo anche Marc e a questo punto io passo la parola all'ultimo ospite che è arrivato. Mi leggo il nome perché li vedo forse per la prima volta questa sera, alcuni di loro, e si tratta del dottor Michele Favero. Lui ci parlerà di una cosa molto importante, perché lui è un commercialista. No. Faccio economia aziendale ma non faccio il commercialista. Economia aziendale ma non fa il commercialista, qua tireremo gli occhi, le orecchie a chi mi ha scritto quella cosa lì. Comunque lui fa economia aziendale e ci viene a spiegare che cosa accadrebbe nel Veneto nel momento in cui diventasse indipendente, a livello di bilancio e tutto quanto. Sì, buonasera a tutti. Intanto mi scuso per il ritardo e faccio i complimenti, dato che sono anche il primo consigliere di Indipendenza Veneta. Vorrei fare un grande applauso ai ragazzi di Trissino che hanno organizzato sta serata, perché non solo di Trissino ma dell'area di Vicenza, non vorrei poi che qualcuno mi tirasse le orecchie, perché per organizzare una serata di questo livello certamente non bastano pochi giorni, ma è un lavoro e un impegno di mesi, e sapete bene che noi non abbiamo finanziamenti pubblici, pertanto grazie a Indipendenza Veneta e a questi straordinari ragazzi c'è un colpo d'occhio da brividi, fa venire, come diciamo noi, i penotti, no? In Veneto, veramente bellissimo. Allora, una prima considerazione: Lucio Chiavegato ha toccato il cuore con tanti punti. Io, riallacciandomi proprio a Lucio, vedete, è la di quella casa Pound. Noi abbiamo anche della conquista, pertanto, come diceva giustamente, non facciamo promesse vane, perché di fatto la regione Veneto, se resta tale, sia governata da Zaia o da Moretti, perché tanto ormai hanno lo stesso programma, no, che parla di autonomia, è comunque una regione che verrà consegnata ancora allo Stato italiano. Difatti una regione che è già commissariata dallo Stato italiano, perché prima del Presidente comanda la Corte dei Conti, i magistrati, il magistrato Raffaele Cantone, i prefetti che addirittura bypassano i comuni e ti dicono: adesso devi ospitare questi profughi perché te lo diciamo noi. Allora, votare Alessio Morosin e votare Indipendenza Veneta significa riconsegnare la nostra terra al popolo veneto. Questo è importante che voi capiate, ed è il messaggio che dovete portare a tutti gli altri che non sono qui questa sera, a ogni parente e a ogni amico.
Votare indipendenza veneta significa ridare entusiasmo a una terra che è stanca di essere sfruttata, è stanca di essere stata abbandonata da 150 anni di grigiore italiano. Dal 2008 al 2013 hanno chiuso 23.400 aziende. Certo, i telegiornali o anche i media, che di noi non parlano oppure ci trascurano, fanno il capitolo e la pagina intera quando si parla dei 200 operai che magari vengono lasciati a casa dall'Electrolux, ma della piccola azienda che il tessuto economico e sociale del Veneto ha imperniato sulla piccola impresa, quando anche non sia la microimpresa, cioè formata da una sola persona, di quello non ce ne parla nessuno. Eppure il Veneto oggi conta 200.000 disoccupati e 50.000 cassi integrati. Sapete bene anche voi che per vivere oggi sono necessari 2 stipendi in casa. E allora, fatti un po' i conti, significa che circa più di 500.000 persone in Veneto non arrivano alla fine del mese, un buon 10% della nostra popolazione. Ed è inaccettabile per un territorio che con le proprie risorse e tenendo qui il nostro residuo fiscale potrebbe tranquillamente essere la terra più ricca d'Europa e una delle più ricche del mondo. E allora basta con questo esproprio forzato da uno Stato che scialacqua le nostre risorse. Noi abbiamo un residuo fiscale di 20 miliardi l'anno. Se sommiamo poi a questo residuo fiscale anche i 10 miliardi di interessi passivi che paghiamo per un debito pubblico che non abbiamo mai concorso a fare, fanno 30 miliardi, 30.000 milioni di euro, divisi per ogni veneto, fanno 6.000 euro a testa. Pensate, una famiglia di 4 persone regala a questo Stato 24.000 euro l'anno. Io penso che tutti noi questa sera faremmo una bella firma anche per 2.400 euro, non per 24.000. A voi pensate allora quale sacrificio viene chiesto ai veneti, quale fardello rappresenti. E quando qualche sprovveduto anche di Confindustria, ignorando completamente i numeri, dice ma il problema del Veneto è che ci sono troppe piccole imprese. Bisognerebbe ricordare a costui che dovrebbe dare un'occhiata magari ai rapporti di Unioncamere, che noi abbiamo grazie alla collaborazione del dottor Bellati, che il Veneto ha mediamente il PIL più alto di 12 paesi dell'Unione Europea, PIL pro capite, che è tra le potenze dell'Unione Europea, preso già isolato com'è, e staccato dall'Italia, nel primo anno di indipendenza avrebbe un surplus del 12,2%. Pensate che la prima economia del mondo, che è quella cinese, raggiunge ogni anno il PIL con un più 5%. Noi faremo immediatamente il più 12%, e questi non sono dati che io vi butto così a casaccio, tanto perché non ho nulla da dire, sono dati che fondano, che la propria fonte è quella di Unioncamere, pertanto dati che sono stati studiati, accertati e mai confutati sino ad ora. L'agenzia di rating Fitch dà al Veneto tranquillamente la AAA e non vi è alcun problema se stare dentro all'euro o non stare dentro all'euro per i veneti. È un discorso estremamente complicato e difficile, ma abbiamo avuto anche il supporto di un grande economista che è Pascal Salin, uno dei 5 economisti più influenti al mondo, che è stato ospite da noi al convegno di Castelbrando lo scorso 14 giugno e tranquillamente ha detto i veneti possono scegliere se restare dentro l'area euro oppure uscirne. Evidentemente se l'Europa non vi vuole, vi rassegnerete ad essere come la Svizzera, e noi abbiamo accettato, diciamo benissimo, se è questa la condizione non abbiamo alcun problema a farlo. Il Veneto non ha nessun problema né dal tipo di vista finanziario né, come diceva giustamente Lucio, anche per quanto riguarda la nostra capacità e cosiddetto boicottaggio sta un po' risentendo a livello economico. Questi stati emergenti hanno sì tanta gente che difficilmente arriva alla fine del mese, ma basti pensare solamente in Cina, con una popolazione di oltre 2 miliardi, ci sono 50 milioni di miliardari. E questi miliardari vogliono i prodotti made in Veneto, da una ricerca fatta. Prodotti di altissima qualità
che non riescono a trovare in altre parti del mondo e che non sono stampati da multinazionali, ma che ricercano la qualità assoluta. Lucio ha citato prima la Riviera del Brenta e io dico anche le penne, ad esempio stilografiche, che fanno a Bassano del Grappa, le concerie che avete qui in zona, i mobili di Bassano del Grappa e di tante altre realtà del Veneto sono delle fisco giugula che è arrivato a sopravvivere, piccola impresa. I veneti che partire proprio da quello che ha detto Mark, perché, vedete, è tutto il mondo europeo, delle comunità, delle regioni d'Europa più importanti, quelle che hanno una storia profonda, che si sta muovendo sulla destra, quella della Bretagna, per seguire l'obiettivo che forse nella più in un solo punto. Quindi far votare terrorismo. Votate solo per la democrazia. Votate della Andrea fa tutto il movimento. Qual è stato
a queste di vita. La percezione dice queste cose qua. Assolutamente. Oggetto di ma è (95) sono stati assolti. Si è fatto per seguire la strada indicata. È una scelta nostra. Oddio, come fai a invitare uno così? Se lo diciamo a porta alle 11 di sera, che fa 200-300 mila ascolti, dicono loro, in Veneto, e i veneti votano immediatamente per indipendenza veneta. E quindi fuori, ma con lui i giornali, guardateli, oggi il Corriere della Sera, abbiamo denunciato come Vespa alle autorità di vigilanza sulla comunicazione, porta 4 candidati e l'altro niente, anzi gli altri 2 perché ce n'è anche un'altra, ma l'altra non ha raccolto le firme, l'ha avuta da Valdegamberi, pensate, una di estrema sinistra che ha la firma da Valdegamberi per i giochetti, perché se gli dai la firma a quella che corre probabilmente sottrae qualche voto alla Moretti. I giochi, gli unici che hanno raccolto le firme siamo noi e il Movimento 5 Stelle, 20.000 firme come avete sentito. Allora in questo contesto voi capite che anche la stampa ha perseverato nel silenzio, ma non è un silenzio rivolto, è un silenzio rivolto a voi, a tutti noi, al Veneto. Guai che si sappia, io andando nei mercati come Michele, Lucio e tutti i candidati ogni giorno, domani mattina sarò a Porto Viro nel Polesine, la gente non le sa ste cose, non le sa. Qualcuno dice, mi pare di averlo sentito in televisione, bravo, però mi votaria in Casaia, ma non so. Se invece sapessero, non avrebbero dubbi. E io gli dico allora, anche con rispetto, perché bisogna avere rispetto, sei anziano, ma dico, vuol vedere fra 6 mesi, fra un anno, ma forse fra 6-9 mesi, che le tagliano la pensione come in Grecia? Non le danno più, se prende 1.000 euro, 1.000, gliene daranno 650, massimo 700, però le danno il voucher. Figurate un vecetto che ha quinta elementare, spiegare cosa è il voucher, un tocco di carta che non vale niente, la promessa che te li daranno più avanti, perché l'Italia non dice mica che te li toglie, no, siamo noi volgari che diciamo che glieli tolgono, loro dicono te ne posso dare intanto 650 perché la solidarietà, perché c'è il momento di crisi, perché questo, perché quello, gli altri te li darò, se ti ammali per le medicine te li do, se hai bisogno di cure te li do, ti do il voucher, la ricevuta. Badate che è alle porte questa realtà, è domani. Allora volete l'autonomia in questo contesto? Votate gli altri, anditegli tutti quanti, vota tutti gli altri nostri competitor. Gli unici che parlano di indipendenza, convinti per via democratica, attenzione, non abbiamo improvvisato nulla, per via istituzionale, noi vogliamo farla utilizzando la sovranità del Consiglio regionale, cioè dell'organo rappresentativo del popolo veneto. Anche qua in corte
L'avvocato dello Stato ha fatto un passo in avanti, diceva Cacciavillani, pensa Tirfa, quanto bravo che sei stato. È riuscito a dire non che il popolo veneto non esiste, come ha detto altri, sì, ha detto, il popolo veneto dopo l'Unione all'Italia è diventato popolo italiano. È difficile da pensare a una cosa del genere, semmai fa parte di un ordinamento che viene riassunto anche con la parola popolo italiano, ma il popolo veneto, chi è portatore di una identità, chi è portatore di una soggettività, chi è portatore di un'esperienza storica come quella che ha vissuto questo territorio e il popolo che vi abitava, che si chiamava Veneto, non è mai abdicabile, non è rinunciabile, è un diritto imprescrivibile, imprescrittibile, non negoziabile quello dell'identità. Sono diritti assoluti che vengono prima della Costituzione. Infatti, se andate a leggervi, recentemente ho visto un articolo che è uscito del professor Lottieri e un altro di Paolo Bernardini, due professori assai preparati che richiamano l'attenzione sull'importanza di difendere i principi del diritto naturale contrapposto alle regole del diritto positivo. Detta in due battute, senza fare lezioni di diritto, l'uomo, la persona, viene prima della norma, non le regole. Badate che la stessa cosa vale anche per i confini. Quando vi dicono che non si può fare, che non si può fatta, una frase giacobina, una frase rigida, pericolosa, ma c'è l'articolo 5, l'Italia una è indivisibile. Cosa vuol dire Italia una è indivisibile? Vuol dire che i confini sono più importanti delle persone che si trovano dentro il confine. Vedete ancora prima la forma che si vorrebbe prevalente sul contenuto. Guardate, io sono rimasto impressionato recentemente, vi consiglio di ricercarlo, che c'è un filmato che fa vedere come sono variati, basta andare nell'ultimo secolo, negli ultimi 100 anni, i confini degli stati in Europa. C'è una cosa, vedi la cartina geografica che nel passare degli anni, anno dopo anno, in 100 anni, non parlo di secoli, si vede tutto che cambia, cambiano i confini. Allora vuol dire che i confini non sono un valore, sono frutto di una pattuizione, di un accordo. Gli uomini, le persone, i popoli che vi abitano dentro i territori vengono prima dei confini. E quindi quando citano l'Italia una indivisibile, a che cosa si richiamano? Si richiamano a un valore o a un dato tecnico, a un dato formale? È chiaro che la risposta è solo la seconda, un dato formale. E poi, se mi consentite, che è una cosa banale ma credo non secondaria, l'Italia è nata nel 1861, giuridicamente non c'era diventano ridicoli e uno che c'era App di indipendenza veneta, grazie, scusate. App, per chi non lo sapesse, significa applicati con